si è bello buongiorno buongiorno di oggi è 26 ottobre ah si si è bello buongiorno buongiorno c'è silenzio mia mamma piazza San Antonio buongiorno buongiorno oggi è domenica 26 ottobre io sono come l'anno del baluage il grande barzellettiere nonché mio fratello questa è tutta la trepreia piazza San Antonio questa è una schumacook brava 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 buongiorno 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 spiegami come va venire il bello il bello ancora deve venire amici ah si ma con una storia all'anno bene domino vi rapa di mezza di spade e campane cavalliro di cingrazione da barletto in barerna lezione e la mosca insegnetta stumana da vedere l'onore se poter morir che suonora contano la muttu senza contegna l'iteria banquetta ma l'onore all'anno turpinè e l'onore di questa nazione di un'advento e pastore e cuccola solo male per all'aria maara pietro l'izzo regnino e campur e la mosca di un paese rappenevo di un giovanore e la meca trappicci alfadogno di un branco leone di un romarello di un'adella stigaggisa di un'adella sento la fronte di un'adella di un'adella di un'adella di un'adella che è stato smelto e buongiorno buongiorno e io ce l'ho bene io ce l'ho qua super canzone a barlettore questo che fa un bel giro questo è solo per gli amici di fuori questo è solo per gli amici di fuori perchè i barlettori non li apprezzano queste cose non li apprezzano voi che state fuori li apprezzate qui stiamo a prima madre i barlettori sono invidiosi non lo so di che cosa ci sto calcolando male qui stiamo a prima madre che bello che bello lo faccio solo per voi amici un castiglia tramate io mi faccio sentire a barlettore bello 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 piazza marina piazza marina porta marina che bello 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 mi faccio sentire a barlettore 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 molto bello che bello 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 mi faccio sentire a barlettore Barletta sportiva, barletta sportiva bello bello Passo sempre con il verde io Questo è il nostro sistema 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 Sempre azzurra non può essere Chissà dov'era casa mia C'è quel bambino che giocava in un cortile C'è il nostro sistema C'è il nostro sistema Buona domenica Buona domenica E auguri a Luigi Mio fratello che oggi è il suo compleanno Il Barzellettiere Auguri auguri Buona giornata a tutti E un saluto particolare a tutti gli amici di fuori E un saluto Bellissimo Bellissimo è bella stessa canzone auguri a tutti e buona domenica ciao da Lelli Rosso Barlet e Avest